torta di pasqua e capocollo sono un po' anziano ma la figa non la mollo mettiamoci un goccino di questo ma è cascato, mi sono sbagliato, non ce lo volevo mettere, giuro mi sono sbagliato mi sono sbagliato, lo beverò io ma che bello, che andate a zibo? no, no, date del paddle, ti piace più il dritto o il rovescio? a me piace la figa, no, ma dai, allora no, ma io pensavo eri un padelista fermati al top, perché ti voglio fare una sorpresa, tu ti devi bendare si, ti fai un altro nodo, si, si, che scappa io a lei, a posto oh, la motocicletta mia grande oh, però la trippa, tocca calare la trippa buongiorno oh, chi sa il bene ma buongiorno ma buongiorno sto cazzo no, quanto profumo che profumo bevo vino e mangio la bistecca e con la figa non può mai cilecca te, montati qui e baffarichi guarda che lavoro che? guarda che bel panorama sopra a Perugia ma non è meglio stare sopra la bella figa no e se sta guardando il panorama sotto ma stai a dormire? ma no, che affanculo ma che te frega ma che te frega da te allora vieni cosa stai a fare in te le orecchie bevo il vino mangio la torta con il prosciutto ma la figa è prima di tutto bisogna fare sto video però devi essere più felice un pelino di più perché è Natale perché ci sono i doni Babbo Natale le renne è una bella atmosfera siamo tutti più buoni dicono anche tu dovresti essere più buono vabbè ci provi? basta che ti sciacquo di coglione oh beh comunque io la mattina bevo il caffè mangio il biscotto e per la figa ce l'ho sempre mazzotto no io sono antica eh magna la salsiccia e mi piace la figa ma no no ecco la e la figa dove è? installare i gambe dei due ecco la salsiccia e la figa è una bella è una bella è una bella è una bella è una bella